Sento che è tutto sbagliato E anche questo modo di divertirsi è sbagliato E tutto il pomeriggio che vai avanti così Cosa vuoi? Ma non c'è mica bisogno che te lo dica che cosa voglio Credevo che parlassimo la stessa lingua io e te Che volessimo la stessa cosa Andai Grazie a tutti Ecco Mi muovo tra figure fuori della storia Remote Figure in cui preesiste solo la chiesa In cui il cattolicesimo ha soffocato ogni oscuro desiderio di libertà Sono i miei simili, i borghesi di Parma, quelli della missa di mezzogiorno Mi viene in mente se sono mai nati Eppure chiesa, ero venuto a te Eppure chiesa, ero venuto a te